Ciao, io sono Claudia, la vostra brasiliana di fiducia che fa contenuto cristiano qui in Italia. In questa série stiamo sviluppando insieme un pensiero critico a rispetto di questioni profonde della nostra fede. Voglio che una cosa sia chiara fin da subito. Fare domande su Dio, sull'universo, sulla creazione non è un segno di dubbio e tanto meno di ribellione. Al contrario, è un segno sano di crescita spirituale e personale. È sete di Dio. Mettersi in discussione fa parte dello sviluppo umano ed è stato Dio stesso a crearci così. E pensare non è l'opposto di credere. Indagare la creazione con curiosità non è mancanza di fede. Dio ti ha dato una mente incredibile e la capacità di usarla. E ormai conoscete il nostro motto: una fede che resiste alle domande è infinitamente più forte di una fede che non è mai stata messa in discussione. Oggi entriamo nel vivo parlando di Dio e la creazione. Voglio riflettere con voi su 4 domande fondamentali riguardo all'origine, alla causa e all'esistenza di tutto. Tutto ciò che esiste ha avuto un inizio. L'universo ha sempre esistito o ha avuto un inizio? E se tutto ha una causa, cosa ha causato l'universo? E chi ha creato Dio? In questo video risponderemo alle prime 2 domande. Cominciamo! Guardiamoci intorno. Vediamo così tante cose. Automobili, il mare, aerei, gelati, un piatto di pasta, il Colosseo, i gatti, i cani. Tutto è lì, davanti a noi, in questo preciso momento. Ma queste cose sono sempre state lì? Tutto ciò che vediamo è sempre esistito o ha avuto un inizio? La verità è che le cose hanno sempre avuto un inizio. Quando pensiamo all'universo o a Dio, questa è la prima grande scoperta. Le cose cominciano. Il vostro oggetto preferito, che sia l'auto, una moto, il cellulare, è stato fatto in una fabbrica ed è uscito da un negozio. Ha avuto un inizio. L'albero del vostro giardino è cresciuto da un piccolo seme, piantato anni fa. Ha avuto un inizio. Il vostro cane o gatto è nato da una madre. Ha avuto un inizio. E voi? Siete nati in un giorno e in un orario specifici? Anche voi avete avuto un inizio. Sia nelle cose semplici che in quelle complesse, notiamo un modello costante. Tutto ciò che conosciamo ha avuto un inizio. Un libro inizia quando l'autore scrive la prima parola. Una canzone inizia con le prime note. Un fiore inizia come un seme. Perfino un temporale inizia quando le nuvole si formano in determinate condizioni. E questo ci porta a una conclusione logica. Se tutto ciò che vediamo al suo interno ha avuto un inizio, allora forse anche l'universo ha avuto un inizio. E se lo ha avuto, cosa c'era prima? Chi o cosa ha fatto il primo passo? È come una fila di tessere di domino. Succede qualcosa che fa cadere la prima tessera. Tutte le altre seguono. E se tutto all'interno dell'universo ha avuto un inizio, ha perfettamente senso pensare che qualcosa o qualcuno abbia dato il via a tutto. Voi stessi, dopo tutto, non siete frutto del caso. Qualcuno vi ha messi al mondo e capire gli inizi ci aiuta a dare valore alla nostra stessa vita. E questo ci porta dritti alla seconda domanda. L'universo ha sempre esistito o ha avuto un inizio? Riuscite a immaginare con facilità una cosa che
esiste da sempre, senza un inizio, senza una fine. Se siamo onesti, quando proviamo a immaginare l'infinito, la nostra mente va in tilt. È come cercare a pensare al numero più grande possibile. È impossibile, perché si può sempre aggiungere un numero in più. Ma il fatto che sia difficile da immaginare non significa che sia impossibile. Ripeto, il fatto che sia difficile da immaginare non significa che sia impossibile. Vediamo cosa ci dicono la scienza e la logica a riguardo. Per molto tempo, anche tra gli scienziati, si è creduto che l'universo fosse eterno, qualcosa senza inizio e senza fine. Sembrava impossibile che una cosa così immensa come l'universo potesse essere cominciata all'improvviso. Ma la scienza moderna ha fatto 3 scoperte incredibili. La prima scoperta è che l'universo sta crescendo. Gli scienziati hanno osservato che le galassie si stanno allontanando una dalle altre. La seconda scoperta è una conseguenza logica. Se l'universo sta crescendo adesso, significa che nel passato era più piccolo. Se torniamo indietro nel tempo, con l'immaginazione, l'universo diventa sempre più minuscolo, fino a concentrarsi in un unico punto nello spazio. E la terza scoperta è il grande inizio. L'universo ha avuto un vero inizio, stimato circa 13,8 miliardi di anni fa, e gli scienziati chiamano questo momento di Big Bang. Magari qualcuno sta pensando, Claudia, io questa cosa della scienza non la capisco. Calma, che adesso vi spiego. Immaginate un palloncino per le feste, con dei punti disegnati sopra. Cosa succede? Quando gonfiate il palloncino, i punti si allontanano tra loro. Le galassie sono esattamente come questi punti. Si allontanano mentre l'universo si espande. E se sgonfiamo questo palloncino, cosa succede? Torniamo all'inizio, dove tutto era unito in un solo punto. E la domanda di $1 milione, anzi, da 10 miliardi di dollari è: se l'universo ha avuto un inizio, cosa c'era prima? Questa non è una domanda difficile, è una domanda difficilissima. Alcuni scienziati dicono che non ha nemmeno senso di chiederselo, perché il tempo stesso è nato insieme all'universo. Il tempo, l'idea di tempo come la conosciamo, che si può misurare, è nato insieme all'universo. Quindi è come chiedere cosa c'è al nord del Polo Nord. Non c'è risposta, perché sei già nel punto più al nord possibile. Però questo apre lo spazio a un pensiero ancora più grande. Se l'universo, incluso il tempo e lo spazio, hanno avuto un inizio, qualcosa al di fuori dell'universo deve aver causato questo inizio. Ricordate l'esempio del domino? Qualcuno deve aver spinto la prima tessera. Ed è qui che l'idea di una mente creativa, una forza superiore, un creatore, che io scelgo di chiamare Dio, ha perfettamente senso per tantissime persone, inclusi molti scienziati. Nella prospettiva cristiana, Dio non si trova dentro l'universo e non è limitato dal tempo. Dio è al di fuori dall'universo e lui non ha bisogno di un inizio perché è eterno. All'interno della logica, intesa come scienza del pensiero,
Questa è una spiegazione assolutamente logica per l'inizio di tutto. Sapere che l'universo ha avuto un inizio ci ricorda che facciamo parte di una storia iniziata miliardi di anni fa e le storie hanno sempre avuto un inizio per un motivo, per una motivazione, per una ragione. Se l'universo ha avuto un inizio, allora esiste un proposito, un motivo, una ragione per ognuno di noi che siamo dentro l'universo. Nel prossimo video risponderemo alle altre 2 domande bomba che abbiamo lasciato in sospeso. Se tutto ha una causa, cosa ha causato l'universo e, soprattutto, chi ha creato Dio? Preparatevi perché ci sarà da usare la testa. Se questo video vi è piaciuto, iscrivetevi al canale per non perdere il prossimo episodio. Attivate la campanella e lasciate un commento. Voi riuscite a immaginare qualcosa che non ha mai avuto un inizio? Che Dio vi benedica. Alla prossima. Ciao!